musica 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 sarà bella la donna ma te la fai con il mane skin no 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 finca rocca musica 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 ma chi è sto freno che schifo che schifo musica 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 scopri non puoi mostrarvi non puoi fare musica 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 Grazie Grazie Guardate che questo è merda! Che canone! Grazie a tutti! Ciao amici, stasera? Stasera? Zitti e buoni! Dove? A che tempo che stai? Madonna che sceva! Spesso? Eh! Scusate! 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 Questa è la verità ragazzi, Vic non arriva mai in ritardo perché dorme in treno! Dorme direttamente nel treno! Dalla sera prima! Guardami un attimo, guardami un attimo! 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 Che c'è! Che c'è! Che c'è! Siamo in live! E nessuno è guarda! Che c'è! Che c'è! Ci siamo carichi per stasera? Andiamo con i ragazzi! Eccoli! Sìììììììì! Ma ragazze li vodo! Ok, smam, smam Codice, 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 codice Questa è questa, te che è qui Ma che non so Sì, bici, da me non ci conosciamo Vediamo via